O 17 d'agosto era o 9° congresso ILARC in Corti, sotto Dandone e Corti. C'erano parecchie centinaia di persone militanti e o Dremulo c'era da voi qualcun, ma di sicuro non eravamo mica numerosi quanti oggi. E poi, dopo Aleria, c'è stato Aleria, tutto il mondo conosce qui ciò che si è passato, e Reggio d'Aleria. I corsi non l'hanno mica capito subito ciò che si passava. Hanno capito che c'era un problema con il corso, ma daredo a questa problematica di Uino c'era la problematica di un fondario già e dell'ingiustizia che gli agricoltori corsi padiano di betta ai beineri. E c'è un sud nei pochi anni prima che i corsi capiscono ciò che si è passato. C'è un sud prima o progetto di un dottore Edmondo Simeoni, che era o portabandiera d'Aleria, e c'è un sud in noi, e tanto hanno capito, c'è un sud, un ritorno di un dottore Edmondo Simeoni, quando è buttato da Brigiò di gennaio 77, e mi ricordo aver discutato con un parente a me, giacobisto all'anima, che ci ha detto, era un vecchio giacobisto, e mi ha detto, dietando, che avevamo capito che a Corsica non sarebbe più la stessa. Quando hanno visto tante gente di tutti i paesi che sono falati a Piazza San Nicolao e da Redo per sostenere il dottore Simeoni. Io avevo 14 anni e mi ricordo che l'ho campata. E c'erano gente di un paese, di me, di Niolo, che non avevo mai più visto nelle manifestazioni, ma erano valadi perché chi era il dottore Simeoni avevano capito che c'era un problema a nostra terra e per via di questa ingiustizia e sono venuti di tutta la Corsica. E tanto, ed è per questo che prima a Corsica, prima Aleria, avevamo una certa Corsica e dopo Aleria l'affare hanno cambiato. Allora, di sicuro, quando si piglia la problematica da un lato della violenza, io posso capire, Charlotte, ciò che tu dici, ma ricordiamoci appena ciò che era a Corsica tanto, negli anni 60, 70, era l'abbandono economico, non c'erano mica università, c'era l'esilio, ci li a parte per campare, ci li ha lasciato il paese, ci li ha lasciato le famiglie, e era la sorte di migliaia di persone così. Guardate nei nostri paesi, quelli di Awa sono quelli di diaspora. Guardate quanti sono stati numerosi a parte perché chi ci li ha campato, ci li ha mangiato. E avevano poca istruzione, certi non avevano di più, e hanno fatto la sua vita stro, perché qui era un paese all'abbandono. E ce la rammentassi qui. Allora, e poi c'era di noi, e di qui che ha cambiato tutto, di chi, quando l'autonomisti tanto hanno cominciato a rivendicare, di sicuro che c'era una terminologia che non si era mai intesa. Non si era mai intesa parlare di lotta, di rivendicazione da voi nazionali. Da voi 1769 non si parlava più di diventare sodera. I corsi dove andavano, soprattutto a diventare a Francia, in tutte le colonie. Non avevano più difesa a sodera. E dunque, quando si è passato all'Aleria cosa è? Quando hanno
quando noi leggiamo a nante immagine di Argentina de Pei, i golonfora, Tarragorsa ai Gorsi, di una rivendicazione che non esiste mica da voi d'antanni, che non esistia mica. Dunque, definisce una lei con la nostra terra, una lei che è nuova, perché ci abbiamo detto durante tanti secoli, tante decine anni, che la nostra terra non valia nulla. E ci le ha dato piuttosto ai beineri, perché non valia nulla. E beh, in fin di conto, a poco, i Gorsi ci creiano. E quando li sono giunti i fratelli Simeoni, Max e Edmond, i dottori, e che hanno principiato in cui una manada di gente, di militanti, di giovani, perché erano giovani dando, a far capire, a far più coscienza di questo cambiamento. Di sicuro che c'è voluto tempo. E poi, a poco, hanno capito che eravamo a un momento di cambiamento. E questo cambiamento si è tradotto attraverso il mondo culturale. Ricordiamoci, quando un canta un popolo corso, una canzone d'Aleria dice siamo un popolo maggiore, non siamo mica una popolazione. Ma i detti del presidente oggi, i detti che hanno inteso da un'epoca, sono sempre gli stessi oggi. Perché il Senato, il Consiglio di Stato, cosa ha già detto? Ha parlato di abitanti, ha parlato di popolazione. Siamo un popolo maggiore. E per la prima volta l'abbiamo inteso tanto, nella storia contemporanea. Dunque ci sono cambiamenti di fondo dopo Aleria. E poi c'è un cambiamento inutile che, in faccia agli autonomisti, ci sono i partiti tradizionali che noi chiamiamo clan tanto e che sono chiusi a Nantaelli. Per la prima volta si sente parlare di un'apertura verso il Mediterraneo, si sentiva parlare prima i sardignoli, un aspetto peggiorativo, e sono i nazionalisti, gli autonomisti che cominciano a parlare di un'apertura verso l'Astri. E tanto si capisce che l'isola vicina è un'isola sorella, che in faccia a noi abbiamo altri popoli che sono offesi quanto noi. Dunque c'è tanto un'apertura che a Corsica politicamente non conosce mica. Dunque di sicuro ci sono stati momenti difficili e se non ripigliamo i scritti, perché a una storia corrispondono sempre scritti storici, poesie, eccetera, che dicevano con i popoli fratelli scriveremo la nostra storia. Ed è così che noi abbiamo inteso questa maniera di aprirsi a nostro mondo. E abbiamo una macchina caricaturale, ma ricordateci ciò che era la classe politica dando. E molto appena noi parlavamo di democrazia e gli rubavano le elezioni. Era così. Noi perdiamo ogni volta e li vincevano. Ma la rappresentazione mentale, l'eletto, e forse che oggi non piace tanto in noi a macchina di l'eletto, ma si dice pensano a diritto e votano a manca. Invece noi giungiamo, eravamo, si dice, ancora in fronte a strada diritta, eravamo un partito nuovo. Di sicuro tutto questo ha cambiato l'andatura della Corsica. E è per questo che secondo me di un momento storico, di un momento fondatore, come è stato scritto nel rapporto,
che merita un giorno sacralizzato, perché chi di un nostro, a noi nazionalisti, di un nostro punto di partenza. Penso che come ogni popolo ha la sua festa nazionale, noi possiamo avere la nostra festa nazionale forse il 14 di luglio, ma per via di un'altra regione, ma possiamo avere di noi il 22 di agosto, quando parte la storia moderna di un nazionalismo. Dopo di sicuro, quando c'è una lotta, ci sono certe vie che sono magnifiche, perché abbiamo vinto l'emancipazione di un popolo, questo l'abbiamo vinto, ma abbiamo sofferto in noi, che ci sono gente che hanno perso i nostri. Abbiamo parlato per la prima volta di patrioti, sino a Aleria. Si parlava di patrioti quando si rammentava i corsi parti in 14, i corsi che sono perduti in 40, ma dopo si parlava più di patrioti. E noi abbiamo parlato di nostri incarcerati, di nostri che sono cascati, li abbiamo considerati come patrioti. Dunque c'è una lei a guardare, c'è una lei a un nostro popolo, c'è una lei a la nostra patria, la nostra nazione che ha cambiato tutto. Allora per questo e per tutte queste ragioni, io penso che è un momento importantissimo per noi, per i corsi, e come tutto un basta mica che lo sia tramandato dalle famiglie. Gilles, il presidente, scusate, e io, forse da strigui, sappiamo che i nostri babbi girano e lo tramandiamo in famiglia, ma per quelli che non sanno mica, per quelli che sono giunti dopo, per quelli che sono nati dopo, anche se li sono corsi, se non imparano mica, se non è mica un insegnamento, se non c'è mica a momento dato qualcosa che ci rammenta passando in Aleria, che c'è stato qualcosa di importante per il popolo, per la nazione, non la sapranno mica. C'è un formatore che mi diceva quest'anno in Ghisunaccia, perché chi imparano il patrimonio, la cultura, a Nanta 12 stazianti, ce n'era uno che sapeva ciò che era Aleria. E sono adulti, non sono mica gente di 20 anni. Vuole dire che c'è un lavoro di tramandera, un lavoro memoriale da fare, e un popolo si riconosce quando lo conosce esoradiche. Ecco, vi ringrazio.